I Spice sono molto belle Vero Davvero? Ti piacciono? Loro erano fighe veramente Quale ti piaceva a tutti? Tutte e tre Davvero? Eh sono tre puttane Gussi di merda Perché? Sam era la più bella Anche Clover Era molto bella Eh non mi ricordo quali C'è Arcai qui Scrivi Totally Spice Ma che cazzo è fighe Che Totally Spice E così li vediamo Sai che io da piccola avevo Levasi tutto Spogliati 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 Cerca Totally Spice No Spogliati Lo faccio se ti spogli No io da piccola Avevo l'album delle figurine Di Totally Spice Ora cercate